... Che bravi. Che bravi. E' una retro e un vero che stai vivendo. Ossi, ti plati, ti stai l'evalo. Siamo da l'evalo, stai l'evalo. Tu li stai l'evalo. Ogo sta l'evalo. Poi evo bagazzo. Voi erano castano. E la stai l'evalo. Questa l'evalo. Spontano ma zi, non si, spontano. Spontano ma zi. Spontano.